La porta si chiude pur muore assolutamente Non c'è posto a sedere Non c'è posto a sedere Non c'è posto a sedere Il treno si avvia piano piano Sempre più volte le ruote girano Speriamo tutte le braie Si sapete da qui rossinato L'ultimo scorso delle nostre montagne Del nostro bello cielo Tardisio è passata Il confine è lontano Quando il treno si ferma del tutto Saremo in terra straniera L'ultimo scorso delle nostre montagne Bravo a voi Viene per lo smazzò Vediamo gente Donne che girano vestite in righe Qualcuna no Maghe, scheletriche Altre Forse appena arrivate Ancora a zille Poi ci portano in un grande atrio E là c'è confusione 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 Noi siamo arrivati a Mauthausen Sono scena di tutti e E su Milendiana Di qua e di là Cos'è? In quei tedeschi? Quando siamo arrivati sopra Abbiamo visto la potenza E abbiamo pensato Qua non torniamo a casa più Poi Ci hanno dato un piccolo mucchio di vestiti Cosa succede? Con quel freddo Dovevo vestirmi così Non c'era né una maglia né niente naturalmente Una sottovestita Di lana in seta Fatta a mano Fina di tutto E poi un po' strano Perché faceva freddo Altrimenti la gente Sarebbe morta subito Poi Ci hanno dato anche un triangolo con il numero Da mettere sul po' strano Perché sotto non c'era niente o quasi Io Martina Popeyes Avevo il numero 97.323 Ci contavano 10 per 10 Nessuna Voleva andare avanti Nessuna voleva andare dietro Perché davanti e indietro Prendevi tutto il freddo Tutto il vento E anche le botte E anche le botte Prendevi tutto il freddo Prendevi tutto il freddo